Una convenzione molto innovativa che vede coinvolto pubblico e privato, l'ente bilaterale dell'artigianato veneto con le Camere di Commercio del Veneto e la Regione Veneto, dedicato all'internazionalizzazione, in particolare per le piccole imprese. Cosa succede oggi? Firma di una convenzione tra questi tre enti per dare la possibilità alle imprese del Veneto, in particolare le PMI, di partecipare a manifestazioni fieristiche con dei contributi che vedranno i finanziamenti in parte dalla Regione Veneto, 300.000 euro, e in parte dall'ente bilaterale dell'artigianato veneto, altri 300.000 euro, per fare unione e dare maggiori possibilità di partecipazione alle imprese. L'export è uno dei driver fondamentali dell'economia di questa regione, in particolare i settori di export dove le piccole imprese sono più presenti, rappresenta quasi il 50% dei 59 miliardi di euro che ogni anno la nostra regione esporta come manufatti, e quindi potenziare questo settore dando la possibilità anche ai più piccoli di partecipare magari per la prima volta con investimenti minori è decisamente strategico. Prima volta, prima convenzione, pubblico e privato, l'ente bilaterale comunque entra in questo settore insieme alla regione, ma non è la prima volta che si occupa di internazionalizzazione. Infatti negli ultimi 2 anni e mezzo l'EBAV ha erogato alle imprese socie quasi 1,5 milioni di euro per internazionalizzazione e partecipazione a fiere sia in Italia che all'estero. Un primo passo, lei ha detto, per questo faro che la regione accende sull'internazionalizzazione, che è uno dei driver per far crescere l'economia di questa regione. Sì, un primo passo per andare tutti nella stessa direzione finalmente in Veneto, e quindi mettere insieme la parte pubblica con la parte privata, quindi Regione Veneto con innanzitutto 2 camere di commercio importanti come quella di Venezia e Rovigo e Treviso e Belluno, ma poi noi auspichiamo che col tempo si possa anche allargare questo tipo di accordo, perché significa mettere risorse pubbliche e private insieme per andare ad aiutare le nostre imprese ad aggredire quelli che sono i mercati internazionali, quindi non soltanto per l'internazionalizzazione delle imprese e per il commercio estero, ma io auspico anche per gli investimenti, per l'attrazione di investimenti in Veneto e in Italia, quindi un lavorare insieme con un protocollo d'intesa che tra l'altro dà seguito ad altri protocolli che abbiamo portato avanti come Regione Veneto, sempre con le Camere di Commercio. Penso anche sul tema del turismo, rivedendo anche quella che era la cosiddetta vecchia Veneto Promozione, che è stata chiusa, e abbiamo riaperto col centro estero delle Camere di Commercio una nuova entità che collaborerà con la Regione, anche questa grazie ad una convenzione specifica. EBAV, Camere di Commercio, Unione Camere Veneto e la Regione del Veneto. È una novità molto interessante. Certo, e l'export sta avendo sempre maggiore importanza nelle nostre aziende, anche nelle piccole aziende. EBAV si è sempre interessata ad aiutare le piccole aziende, non è una novità che EBAV aiuti già con il secondo livello l'internazionalizzazione, però questo accordo è un accordo che è molto importante perché gli sforzi di 3 importanti enti sono tutti quanti messi insieme, e quindi ci sarà sicuramente un grande vantaggio per le piccole aziende, che sono quelle che ci interessano di più. L'ente bilaterale non mette poco, perché mette 300.000 euro che si aggiungono ai 300.000 della Regione del Veneto. Poi ci sono tutti gli sportelli distribuiti sul territorio perché le imprese poi possono accedere a questi servizi. Certo, EBAV non solo ha sportelli in tutto il territorio, ma ha un portale internet nel quale anche le aziende possono eventualmente aggiornarsi su quelli che sono i vantaggi o la possibilità di partecipare a questi bandi. Inoltre, e lo dico con orgoglio, forse anche non proprio per merito mio, ma la struttura EBAV, le persone, i collaboratori EBAV sono al telefono sempre molto disponibili, quindi quello che dico è telefonate, se c'è qualche problema. Anche personalmente voglio essere aggiornato, perché noi vogliamo dare un servizio perché il territorio e le nostre aziende funzionino e siano sempre attive e possono essere aiutate da EBAV, che poi alla fine è quello che è il nostro obiettivo, insomma. Ci sono anche le Camere di Commercio, perché sono un braccio operativo e l'internazionalizzazione è uno dei loro asset di intervento verso le imprese.
Sì, l'internazionalizzazione è uno degli obiettivi che il Ministero ha affidato alle Camere per promuovere le iniziative all'estero. Noi non possiamo andare oltre il confine, però all'interno dei confini dobbiamo mettere in campo tutti quelli che possono essere gli strumenti per aiutarli. Questo accordo è un accordo che vede pubblico e privato, che vede le Camere di Commercio impegnate in prima persona, perché prima di tutto sono governate da imprenditori e di conseguenza hanno questa necessità di sviluppare la loro potenzialità con l'esportazione. Questo territorio esporta quasi il 50% della propria produzione e quindi non poteva non esserci un accordo tra la Regione, enti bilaterali e Union Camere Veneto. Questa è la strada giusta da percorrere.